Baby Yoda, baby baby Yoda No vabbè, io lo sapevo che volevo fare sta cagata Dai! Ma è talmente prevedibile! Ma perché diciamo a lui di iniziare? Adesso Adesso andatevene dal video Perché non è possibile Oh! Allora, non guardate Non c'è più niente Il video finisce, finisce Per colpa di quello lì, eccolo qui Non è colpa mia, chiedo perdono Ti do una bistecchina Hai la simpatia di un mulo Che ti morde le palle Che figo! Che terribile Ragliando Così ti morde le palle Vedrai, impara a farlo Oggi giochiamo Ad aprire i Lucky Block Di Baby Yoda, che sono molto belli E li ha costruiti Anna, come al solito Molto brava a fare le mappe Vedete, ha per esempio messo queste tre Giocattoli Spade laser Spade laser Spade laser Per il sedere Molto belle E poi Laser E poi il Baby Yoda molto bello al centro E poi c'è il Big No, che è quello là? Chewbacca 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 ignorante Quell'altro lì è un mandaloro Mandarino Mandaro E poi qua c'è Baby Yoda Ho visto, ho visto, fa veramente cagare No, è bellissimo Molto bello Molto bello Molto bello Scusa Anna, è bellissimo Ok E poi ci sono i pianeti nel cielo Sì, sì, bellissimi Quello lì è Urano E noi siamo su un pianeta strano azzurro Quello lì è Urano Urano Non lo so Tutti Quello è l'Urano di Baby Yoda Che verde Oggi sono un fire Vabbè Ve ne andate voi due Che noi dobbiamo aprire Va bene, ciao Qual è la mia isola? Questa qui, ciao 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 amici Ciao Cico, rimaniamo qui noi Sì, che rimaniamo qui Sì, per forza rimaniamo qui Mamma mia, sono gasatissimo Che bello E' il mio preferito Anche il mio preferito Io costantemente lo amo Vieni Non puoi avere il mio stesso preferito E allora tu preferisci il Mandaloro E io mi preferisco Baby Yoda No, tu il Mandalore E io Baby Yoda No, io preferisco il Mandaloro Vabbè, allora io Chubecca Allora, va bene Adesso preferisco Chubecca anch'io No, lo vedi Stai truffando tutto Preferiamoli un po' entrambi A giorni alterni Oggi io preferisco Chubecca E tu Baby Yoda No, oggi No, oggi Chubecca E tu Baby Yoda Ok, va benissimo Guarda, ma è carino qua nei blocchettini Apriamo e vediamo subito che cosa c'è Ma è carino C'è fortuna, c'è fortuna Già buono, già buono Già buono Non buono Sei morto, sei morto Tua madre Babarullo Spegnimi C'è l'acqua là Ci vado Come faccio, ti soffio? Cosa devo fare? C'è l'acqua Ci vado Mangio Mi spengo Non resisti Mi spengo Mi spengo Spento Ok, ti sei spento per questa volta Sì, mamma mia Oggi sono determinato a vincere Oggi non gliela lasciamo eh Oggi no Oggi no Non è che sei determinato Avemmo già vinto Oggi l'abbiamo vinta Oggi l'abbiamo vinta Non è vero Tua madre Sono morto No Perché E perché moriamo sempre per primi però Dai Sono morto di nuovo No Perché? Come è possibile? Faccio schifo per questo Non è possibile Dai Questi sono oro Ho trovato oro Che bello Che fortuna Posso aprirne uno anch'io? Anch'io mi sono fortunato oggi Sì, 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 sì Naturalmente, naturalmente Certo che puoi Anzi non solo puoi Devi aprirne uno Anche due Sta per succedere Sta per succedere No Che hai fatto? Non lo so Mi è uscito un Baby Mandaloro Che è morto? Sì Grosso, è grosso, è grosso ancora No, non giochiamo Perché ci giochiamo noi? Ma perché ci giochiamo noi? Non dobbiamo giocarci Per vincere Lion Ma non vinciamo Non vinciamo Non vinciamo È inutile Adesso questo lo punto giù a pugnazzi E vedi che vinciamo Quante morti Abbiamo Siamo morti cinque volte noi E loro mai O non stanno aprendo nulla Perché non è possibile Non è umanamente possibile Tranquillo Ma vedi? È morta L'hai detto ed è morta Ok l'ho detto ed è morta Va bene Va bene E però E però Abbiamo trovato anche delle buone cose preziose No il killer bunny No il killer bunny Non ce la faccio più Cose buone preziose Sì sì Dai non è Non mi ci stanno Dov'è il killer bunny? Eh no è lì sopra Lo ammazzo Lo ammazzo Ok Oh Che cosa mi è uscito da dentro? Questo qui Cos'è? Questo è rimasto dall'altra volta Questo qui era Sirenead Però questo qui è zombie gigante Gigantesco Possa via che non è più il tuo turno Sirenead enorme Dove sono i miei averi belli che ho trovato? Tutti i miei averi via via Sono anche liberi Allora aspetta un attimo Che mi butto un po' di spazzatura Ecco tu Posso aprire uno nel mentre? Uno guarda Oh però aspetta Ho trovato una spada bebiodesca io nel frattempo Una sola? Fammela vedere Passamela un po' Tieni è una spada di urano Ho sentito Anna tirare un urlo eh Molto acuto Non lo so Ok sono contento Se volete andare a vedere com'è morta Anna Mi raccomando ricordatevi Che anche lei fa il video sui Lucky Lock Quindi trovate il video sul suo canale Che è un po' il suo angolo capito? L'angolo di spina si chiama no? Perché lei c'ha l'angolo Molto bello Anche Alex ha un angolo Alex ha l'angolo Dove si fa le coccole da solo Da solo si Nel vanilla Nel vanilla Non nella vita Non qui No qui no qui no qui no Sì sì abbastanza abbastanza Meno male Ropo uno no Cosa è infortunato questo? Non è affortunato il mio Rompicirico No Fermo Stai bene Vai nell'acqua se hai bisogno Vai nell'acqua Eh no sono morto Vedi mi hai distratto No è noci Io non so sopravvivere È inutile Se mi lasci in una foresta lì Eh Fai come il sardo che si perde Che fa Oh chi è che ha messo buio Chi è stato? Oh Alex ha evocato un demone ho letto Come hai evocato un demone? Rimetti il giorno perché Oh andiamo Andiamo a lamentarci un po' Perché qua non va bene Gli diamo anche una piccolata Per sbagliare Stanno esagerando Scusate che cosa state combinando Qua abbiamo visto buio Poi luce Salve salve Guarda Anna è andata sopra Quindi sta parlando con Cico in questo momento Ma sono deficienti Siamo invertiti Sì sì esatto Aiuto Cosa c'è? Cosa c'è? C'è un problema tecnico Tutto tecnico C'è un problema tecnico C'è un problema tecnico C'è un problema C'è un problema C'è un problema Gli diamo un tempo di mostri Aiuto Oh ma tu c'hai Aspetta aspetta Perché io non li ho mai visti Infatti io mi chiedevo Perché a me non mi uscivano I creeper baby Yoda E tu ce li hai invece Bellissimi tra l'altro Cico li hai visti E' proprio un amore signore Ma sono bellissimi Fagli scoppiare uno Sono... Sono... Ma io chiamato giù Chi? Chi? Cosa? Chi? Io? Ma io non so Tu lo sai Io ti ho chiesto aiuto Tu mi hai ucciso Non l'ho fatto apposta, ti volevo aiutare Sei stato un collaterale al damage Ti sembro un creeper? Ti sembro un ragno? Ti sembro un silverfish? Somiglianza c'è E occhio a cosa rispondi perché ne va della tua scena E del tuo pranzo E del tuo dormire sul divano Addirittura Grave, grave, grave Non mi puoi dire che ne sono un ragno No, no, Anna, no Sei il più bel ragno peloso che io abbia mai visto In vita mia Un ragno liscio Un ragno liscio non peloso Un ragnetto liscio Un bellissimo ragno liscio del Madagascar Che schifo, che schifo Andiamoci Andiamo via Ragno liscio Sei un ragno liscio Non mi piace come ragno liscio Ma fanno schifo i ragni lisci Perché l'hai detto Hai mai visto il cane nudo messicano Esiste, lo sai Come il gatto nudo, c'è anche la varietà è cane nudo No dai Ma cosa hai fatto No, non è così Questo è lo slime Ma qua tutto nudo di Baby Yoda Eh, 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 no, eh, no È enorme E basta Questo qui è un pianeta Questo è l'astronave di Baby Yoda Perché è grosso quanto l'astronave Porca miseria È enorme questo È colossale È volato via dello spazio Tranquillo Sì, ma non abbiamo trovato niente Abbiamo trovato solo porcherie È un po' di ferro Che non serve Guarda, però siamo quasi alla pari di morti con loro Allora, sì, eh Cosa è stato? Ok, no, sei vivo, tranquillo No, Cico No, dai, Lion, no Però così non siamo più pari Perché stai sabotando? Ma non lo so Ma non ho fatto niente Ce la faccio più Veramente Cioè, questo è un dolore Lion, ho fatto il danno Lion, ho fatto il danno Che sono quelli? Non fate il danno serio C'è uno che spara No, c'è un signore No, quello Lo so io chi è Quello lì No, Cico È fortissimo Ho fatto il danno Ho fatto il danno serio Cico, dove stanno? No, stanno ancora qua Cico, stanno ancora qua Arriva subito No, Cico Questi ci perdono 50 vinte Cico, aspetta Lo sistemo No, sono morti Lo sistemati Lo sistemati Lo sistemati C'erano due super mutande Due super mutande Quelli di Baby Yoda Quelli cattivissimi Ma veramente Nemici giurati Erano gialli Grossi Forzuti Grossi E sono morti Porca miseria Ma tu non hai più le braccia Eh, no Guarda, lascio stare Da cascate a stare con me Capito? Eh, capito È un problema grosso Quello delle Sì, sì Mi sono cascate Io Alex Non lo sopporto Veramente più Neanch'io Infatti sono contento Oh Che male Cosa è su Anna Cosa c'è? Qualcuno mi ha dato una piccola Alex di merla È stato Alex No, non vale Oh, non vale No, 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 no No, no Lascialo, lascialo Vieni qua Alex Adesso bevo la pozione dell'eroe Vi ammazzo a tutti È la lonna Anna Alex Stavo per baciarla io Cosa? Ho visto la tua faccia Cioè, prima vuoi baciare un ragno liscio Poi vuoi baciare Alex Dai, che schifo Guarda che impressione Anna Con le braccia di Alex Cavolo, fa veramente senso Comunque Dai E questa è una terrafina alla fine Dai, fa veramente schifo Basta Oh, brutto Parzialmente stai offendendo Smay Smettila No Però sicuramente fa un po' impressione È come se avessi un maglione Fatto di pelo di Alex Il mio pelo è pregiato Ah, scusate ma Noi qui Esatto Staremmo facendo cose importanti Per la buona riuscita Cosa c'è Oh, fate il danno di nuovo Fate il danno di nuovo Hai aperto un altro con i super mutande? Sì Sei veramente un imbecino No, ma perché esco se le super mutande? Che paura Le volevo aprire almeno uno Questi escono lì E toccano Perché poi sono mutanti, eh Sì, non rientrano più Poi se escono È la fine quella Sì Proprio come Boh No, non dire Voi Quando decidete di andare in edicola Per accaparrarvi Un supremo Action figure 3D Di Lion E lì poi non rientrate più Ma quella è suprema Perché Cioè una volta che siete lì in edicola Cosa fate? Non vi accaparrate anche un album Mostri e misteri di Lion Cioè ovviamente Con le relative figurine Per completarlo tutto Che è bellissimo E che dentro ci sono Un sacco di storie Un sacco di cose Anche un fumetto SCP Inedito Bellissimo È certo che lo prendete E poi Già che siete lì Non vi comprate anche Un giga poster di Lion Magari proprio con strecato Con il dente pasticciato Ma secondo me È naturale di sì Lo pasticciate anche voi Se volete Certo Sulla scatola chiaramente Sul coso magari è meglio di no Perché già l'avete appena comprato Sulla scatola È giusto sulla scatola Brutto se poi lo rovinate Non è il caso Va bene Compadre Procediamo vai E niente E niente Anche io Anche io Questo è Siren Head Bob Molto pericoloso Stai attento La BS Head Bob Mi fa male Un killer bunny Ma io l'ho resistito Perché ho la pozione dell'eroe Attenzione Sto sul pezzo Secondo me dobbiamo fare una tattica Dobbiamo aprire 5 insieme Così la sventura al massimo E una sola È un'ottima idea questa qui Che hai detto adesso Sei pronto? Quando vuoi Sono pronto anch'io Vai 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 No Cos'è successo? La sventura Sono vivo Sono vivo Sono vivo Io sono morto Io sono morto Ripeto Io sono morto Ok ho capito Grazie Grazie della comunicazione In servizio L'importante Dove è arrivata questa? Non lo so io Non lo so più No è perché Io ero tutto tranquillo Perché ormai le bombe Erano esplose Poi ne Non lo so Io non ho aperto più niente Ne è arrivata un'altra Così tranquillamente Sai quando arrivano le cose A sorpresa Tu non te l'aspetti E arriva una cosa Per esempio Sì però è una sorpresa brutta Tutti aspetti che stasera Siamo in live alle 19 Sul sito viola Link in descrizione Nel primo commento Addirittura Ma questo è super piacevole Non è brutta È super No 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 tutto ok Non c'era nulla Ma stai scherzando No che brutta vita Però però No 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 Vai basta Possiamo arrendere Ok altro oro Altro oro Aspetta Va tutto bene Ti aspetto Sì Perché ecco Vedi E lì c'è anche un diamante E quello vale tantissimo Certo Certo Puoi dirlo forte Lo prendo Ma perché so che abbiamo già perso Tipo No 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 Non hai capito niente Non hai capito niente Aspetta però Allora converto tutto l'oro Che abbiamo guadagnato Fino ad adesso Che è tantino Poi Tipo quanto ce ne abbiamo Quanto ce ne abbiamo Due stack quasi Più i diamanti Che ne abbiamo 20 Molto buono E basta Non abbiamo altro Andiamo a vedere Se possiamo accaparrarci Qualche guadagno Apriamone un ultimo No no Che è successo Non lo so Baby Yoda Baby Yoda con i suoi adepti Moriamo Sono morto Ma dai Perché l'ho aperto io Quest'ultimo Potevo stare tranquillamente così Era l'apocalisse di Baby Yoda La fine del Baby Yoda mondo Aspetta eh Guarda ci sono anche Dei piccoli Baby Yoda Creeperli Che stifo Guarda qui Anche qui c'è un tizio Super Cyrenead Alla fine Aspetta No no Ma tua madre Bamba Io anche l'ho rotto Aspetta aspetta però Possiamo vincere Proprio alla fine oggi noi Hai capito Proprio noi Non è vero Secondo me non può succedere questa cosa Può succedere Perché devi fidarti Praticamente adesso Noi sembriamo in svantaggio Loro però Sono Alex e Anna Quindi cioè Sono facilmente uccidibili Noi li uccideremo facilmente Andiamo Ok però con quali averi Abbiamo abbastanza averi Abbiamo averi Andiamo Vieni Alex è fortunato Secondo me ne ha più di noi No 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 è vero Allora buttiamo un po' di monnezza Così abbiamo un tizio di averi A disposizione Ecco qua così Questa è tazzozzaria Ok Allora vediamo subito Che cosa possiamo accappararci My friend Perché oggi è il giorno giusto Dunque Diamanti Non l'arma dell'altra volta Che faceva tipo schifo Attento Aspetta un attimo Tranquillo Poi questi qua Ok Poi questi qua Ok Ancora Ok Ok Siamo sul pezzo Ci siamo Beh Beh direi che Iniziamo ad accapparare Una buona guadagnanza Comunque Mica poco Quante guadagnanza abbiamo In totale Abbastanza Sono sicuro abbastanza Very much Very much Ci sta Very much is very good Allora adesso Abbiamo Il Deatomizer Che è un'ottima pistola Tipica di Baby Yoda E anche l'Alien Blaster L'Alien Blaster L'Alien Blaster Io voglio quello C'è anche la Tesla Gun Però non so se è meglio o peggio Io punteresti questa La Tesla Gun costa di più Mi sa che costa di più Quindi è meglio Secondo me l'Alien Blaster è la migliore Perché ricordati che è Anna Che decide i prezzi delle armi Ma Anna non è che capisce Cioè non lo sa Ma magari ci ha truffato così Noi pensiamo che è meglio quello Invece fa schifo tipo Possiamo anche comprarci le Energy Cell Che ce ne dà 32 Ce le dividiamo Perché tanto non servono mai Tutte quante Ma abbiamo i soldi Che per l'Alien Blaster Sì sì Tieni tieni Prendi quella Prendi quella Prendi quella Alex mi urta Ancora la cosa di Anna Tieni anche i colpi No Basta Io la sono stufata Cosa c'è Alex è stupido Te lo devi riprende Te lo devi riprende Lo sapev Perché Cioè mi ha ammazzato sei volte Con le TNT Perché tipo me apri Lucky block che escono Ma poi ancora la tua testa Ma te la togli No mi piaceva Perché la tua testa è orribile Ecco perché ti piace Oh ma questo è illegale Alex ci ha spawnato Alex ha spawnato dei mostri Questo stupido Uccidili Cretino maledetto Io non posso manco Tornare sulla terra ferma Che si è esploso tutto Avete dei blocchi Per aiutare Anna Poverina Stai zitto Allora Alex è fastidioso Perché non capisce nulla Parla da solo Poi ogni tanto si spegne il cervello E continua a parlare di cose Che sono già state esaurite Di argomenti esauriti Cioè tipo Adesso Lui ha messo quei mostri lì Noi abbiamo detto Oh che fastidio E poi io stavo parlando di tutto altro E lui Uccidile Uccidile Ma ti curi Oh No no va bene Va bene È estenuante Va bene È stancante Però Ci si convive Io adesso È male però Voi avete già fatto i vostri schemi Male ci si convive Non è vero Come nel buco dell'ozono Ci si convive Per forza Però male Abbiamo fatto lì Adesso stiamo scambiando Qui nell'altro posto Molto bello Eh pur io devo scambiare qualcosa Quindi Torniamo giù E ci vediamo dopo per la battaglia Ciao Sì A dopo Questa è mia Questa è mia Sì quella è tutta tua Adesso prendo la mia però Guarda quanto sono Yoda Aspetta Che mi Yoda anch'io Un attimino Guarda qui Tutto iodato Wow guarda che io Mi sembra una chiacola Baby Yoda Baby Baby Yoda Baby Yoda Baby Baby Yoda Baby Yoda Baby Baby Yoda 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 Oh ci compriamo Abbiamo ancora un po' di soldi Possiamo comprare un'altra arma Secondo me magari Prendi anche l'ultima Secondo me Guarda secondo te Guarda secondo me Capito Perché sto parlando così Perché mi sto succedendo Non lo so ti ha contagiato Alex Ascolta l'ultima Non la posso comprare però Questo è il problema Andiamo a rompere il lucky block Non lo so se è una buona idea Questa qui Secondo me 5 Proviamo Proviamo Uno qua tipo Qua in questo Di quella di usla di Alex Secondo me porta fortuna Ok ok Alex è fortunato Vedi è pieno di animaletti colorati Sì È vero Cos'era Ma veramente Quanti li hai presi Un sacco Guarda che Secondo me ci barrano loro Ci eccitano Chi li fai i blocchetti Sempre Anna Certo Certo Li mette a favore suo E di Alex Te lo assicuro È impossibile Se no moriamo sempre solo noi Guarda se fosse stato Alex A farli avrei detto Ok è vero Però Anna di solito è onesta Cioè non credo Che faccia queste cose Però Alex Ci ha messo un zampino Di nascosto secondo me Può essere Vieni ti do l'ultima arma Anche a te Ne ho comprati addirittura due Dammi dammi Addirittura Sì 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 Addirittura Addirittura Allora Lion abbiamo quattro punti di differenza Siamo quattro punti sotto Secondo me ci riusciamo Ce la facciamo Ce la facciamo Ce la facciamo No Le mele Le mele supreme Quelle immortali Eh non c'ho altro io Ho speso tutto quanto Non abbiamo più No non ce le hanno però Dai come facciamo Ma tu hai cilato la mia uranium sword Cioè te l'ho data io Sì Tieni No no Prego prego Tienila pure tu Sono più da completo così Ma questa secondo te è buona questa qua Eh provala un attimo Ma che figata Ho disgregato la pecuredda Possiamo partire allora Li aspettiamo Cosa dici perché stanno ancora Ma direi di sì Guarda lì sono mezzi poveri Cioè Alex ha ancora le braghe Quelle prima Capito Anche Anna non è messa benissimo Mi sa che stavolta vinciamo Pronto Siamo pronti Io guarda Siamo nella cacca fino al collo Te lo dico Eh lo vedo che siete con i calzoni calati Tutti e due un po' bruttini Ma guarda E poi ho comprato i pantaloni ad Alex E se le hai fatti rubata a Baby Yoda Le hai rubati Dai che sega Che sega non è possibile Io ti ho dato la cotta Madonna santa Ah ecco perché Io non ce la posso fare così Anna mi fa tenere Ma me Cicco Alleiamo con Anna E uccidiamo Alex E basta Dai tanto è È stupido È fastidiosissimo Non è vero Non si fa così Vabbè Proviamo a fare uno scontro a fuoco Sì Vediamo che cosa succede Ok pronti Pronti Ok tre Ok due Ok uno E via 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 Succhia Alex Cosa butta Alex ha cagato nel campo di battaglia Vio Vio Sbium Oh Lion Sto morendo Spossa ti sei davanti Sbium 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 No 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 Non lo faccio più Ho mangiato la meladoro potente io Dai Mi hanno pure segato Siamo fortissimi Sto tornando Cico Aiutami Lion Dai sei Spazio No questo eri tu Affan bagno Ok No vi prendo tutti A testo accannate Cico Cico non ci sto Dai c'è Alex Che rompe il panno No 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 Non è possibile Cico Cico Come è possibile Aiuto aiuto Cico abbiamo più armatura Perché abbiamo più armatura Stiamo prendendo la banana lo stesso Come è possibile Mamma mia Siamo potentissimi Qualche ha preso Le stesse vostre Vai No no Non c'è chi ha po Cico Non c'è chi ha Ma voi avete Io ho preso la tesla gun Tu cosa c'hai Anche io c'ho quella Ma non fa nulla Lo stesso Ma io sei mortale Ma io sono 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 mortale Vai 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 Conquistiamolo Conquistiamolo Vai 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 Conquistalo Conquistalo Uno contro uno non vale Zucca zucca Oh sta ancora vivo Bene bene è morto è morto Ricarica ricarica Uniamoci adesso eh Attenzione Andiamo tutti e due Insieme contro Andamai Ok ma io non ho niente a mangiare Questo non si mangia Tieni tiri questo dietro Sbrigati vai via Sopra l'albero Si è nidata tutta Si è nidata Dov'è Mi ha spinto Mi ha spinto No abbiamo Cioè stiamo perdendo Stiamo perdendo Stiamo perdendo Stiamo perdendo Stiamo perdendo Non lo so Ma scusa ma avete comprato Il disintegratore alieno Tipo quella roba là Aspetta vado a picconate Vado a picconate No non vado più a picconate No non è possibile La spada uragniona La spada uragniona Siiii Aiutami qua Aiutami qua La spada di baby Yoda Fa schifo va bene No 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 Il pisello va bene Va bene Allora Ci facciamo così Abbete vinto Ok Mi arrendo Però è stato un combattimento Veramente di quelli cruenti Questa volta Proprio cruento A parte che è stato Terrificante Ma poi Aspetta No no Fa niente sta cosa Infatti non fa nulla Mettila Stavo sei truffato Dai ma mi hai fatto malissimo L'ultimo Ma era più forte questo Aia Suka Va bene ci fermiamo così È stato molto divertente E Suggeriteci i prossimi lucky block Che possiamo fare Sentitevi liberi Stasera ricordate di venire in live alle 19 E per questa volta E da Lion Alex Anna E Shikotobi Out Ciao